Ah, non devo fare questo Grazie Gesù, grazie amico che sei morto Addio Dove le porta? Il king Ah, orogli la stappella di fosso offra qua si parla la mia stagione da letto che cosa devo dormire? ragazzi ragazzi! torno un po! ora posso creare cosa c'è? Devo salvare il mio piccolo Prima che vada nel panico Ma che piccolo Questo labirinto È proprio per bambini La fila del paura Sto arrivando Non c'è il passo La prossima volta Ho fatto Il boc C'è Mi scordo in love Posso tornare al mio caffè Ecco perché Piacciono le carote E' un colpo rotto Non scenderò da solo Maria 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 Ho bisogno del mio aiuto Mark Dove sei? È in cima allo sciro Presto Farmi scendere La scelta Quella Quella Mi tolgo le scarpe Arrivo Sei bene? Sì Sì Non volevo scendere dal condotto Da sola Facciamolo Adrenino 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 Oh my god Oh my god E perché Saresti Un tupolino E che adoro Il formaggio Il formaggio Ma doveva uscire Il formaggio Il formaggio Adrenino Oh my god A che adoro uscire Eccoci qua Eccoci qua Eccoci qua Eccoci eh Prezzo Che bello Proprio bellissimo Non so Andiamo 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 Sono stata più veloce Ti è piaciuta la nostra gara Allora unisciti a noi la prossima volta Ciao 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 Raga mi è piaciuta la mia casa Oh my god Ma la casa è troppo grande Guardate raga Dove siete? Maria Speranza Se guardi questo video Metti like Grazie C'è la mia Metti Iscriviti Ti prego Pena spera Oh my god Eccoci No raga Quattro è grande Raga Faccio un po' Seggiorato Con le istruzioni Perché mi hanno detto Virgola 1 Virgola 2 3 metri 3 metri Hanno detto così E io per sbaglio Ho fatto 8,170 Lati In quel mondo non vedi niente Vieni qui e fatti mettere la tutina La tutina Per bambini La tutina per bambini Il che Spacca non ho Ah Nonno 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 E chiare le persone Ha rotto tutto Non volevo È tutto rotto Non volevo È tutto rotto Che sciocchino Lucky Queste Sono costruzioni Possiamo usare questi pezzi Come vogliamo Smontarli E rimontarli Io costruisco il corpo Mentre voi giocate Oppure facciamo Tipo Spendiamo Il bambino Coppia L'acchia Meccanico Signor Meccanico Ecco un altro pezzo Martella Sto giocando proprio bene adesso Mentre voi giocate Vado a preparare il passeggino Per il pisolino Dentro ragazzi Prima io Prima io Prima io Prima io Hai vinto? Certo Avete vinto tutti e due Ma vi siete dimenticati di Leo Posizioniamo il passeggino ora Noi facciamo un giro Con la carta Mamma canterà Una bella Quanta Concina Chiudi Lucky Lucky Dornirai Nina Nana Hai Diti Dora Dormendo Dora Sognando Tormentato Cosato Africa Allora Lucky Venga Piccola Maki Siamo arrivati E ora Diciamo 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 Mi dai da mangiare Leo Andiamo Sulla Cibo Di rimontiamolo e tu che ci fai qui ora do te roccare lo farò un cane così leo dovrebbe avere un bel sorriso così così ora vabbè il corpo libera leo è giusto lucky spingiti su leo lucky è forte con il tuo cane è arrivata l'ora di andare a casa venite qui ciao la prossima volta ho un altro giocattolo per loro ci vediamo presto nel prossimo episodio di una mamma di lucky lucky la prossima Sì, è diventato grande Sì, perché c'è un bambino dentro Sai quanto è grande? Fa un cavo al fiore Sì, è diventato bisogno di una zucca di un bambino Bene, andiamo a prepararla E a voi piace cucinare per i vostri giocattoli? Guardate, c'è tantissimo fibo Guarda E' un sapore fatto E' un sapore C'è un sapore E' un sapore E cosa fate? Busi deve lanciare il cibo in giro Così teniamo tutti i nomi nel buon accensione. Ho brutta notizia. Rocky, credo che non ci sia il cavolfiore. Non fare il terricolone. Guardiamo fuori dalla finestra. Magari ne è cresciuto un po' il giardino. Ah, l'occhio! L'occhio! Sta crescendo nella sappiera. Ok. Ragazzi, scrivetelo tutti. Non lo so, non lo so. Perché non lo so? Perché non lo so? Non lo so. Perché non lo so? Non lo so. Oh, io non ci dici. Aspetta. Tocca. Pistola. Lascia che ti aiuti a ristirti. Un bel pantalone caldi. A presto ci fa bisogno! come passeggiare e tu che passeggi manca non giochete mai con gli scorti oh qui tutto bello uscire ma che ho la prima pernozza è per te cosa? chi? è ferrato per tirare fuori il cavo e per il testo è metterlo dentro un rastrello si può usare per raccogliere le foglie con delle foglie gialle così possiamo aggiungerle alla nostra zuppa di buccia polviore tieni forte il piccolo manfi vieni qua vuffo non so perché l'ho fatto vuffo vuffo vieni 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 vuffo alzati e alzati vuffo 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 Eccolo! Un po' migliore! Allora io scavo e tu lo chiedi fuori! Non salgo! Non salgo! Non salgo! Non salgo! Non salgo! Andiamo a fare lo supporto! Dove sono? I giorni ieri! Ci ha messo la pentola sul fuoco e ci ha messo dentro l'acqua Siamo qui Nicola! Lasciaci prendere i cappotti! I giorni, i giorni! I giorni, i giorni! Non salgo! Non salgo! Adesso tagliamo этого fiore che noia sono dei geni a scappare senza dirvele venite venite la tua pericola e i tuoi bravi è stato bravo a giro ha rimesso via tutte le sue cose e ha racconto le moglie da solo e allora lascia che mangi da solo non è che sono bravo non è che Grazie a tutti. Per Lucky. Per Lucky. Lui, questo c'è brutto. Lucky, piccolo. Vediamo se siamo in segno. Guarda dove siamo. Siamo in piscina. Sì, sono in segno. Sì, sono in segno. Questa è un po' di acqua. Prima il braccio. Poi l'altro. Siamo quasi fuori. Fuori. Ci siamo fuori. Dobbiamo togliere... Fuori. Non so di... Non so di... Non so di... Perché piangi? Ma è da me se piangi. Non so di... Dove... Non so di... Non piangere... Non piangere... Non piangere... Non piangere... Pensiamo a qualcosa. Non so di... Non so di... Anfanzio vini Ciao, sono il gusto pare Chi ha bisogno di aiuto? E rarrap Rarrap Oh, è rarrap Un sorriso D'olive Un altro isolante E falbiche Ora l'aggiustiamo Urraa Grazie, grazie Mi sono arrivata Ehi, titi gonzole Noi non dobbiamo guacchiarla Stai bisogno Grazie Lotto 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 Ragazzi, non è morto. Non è morto.